fatto me dañoso? Ora, ora proviamo Ho un' dentro di gamer GR nella squadra Ah, mi spavaro il gol Poi, Poppi Sì, voglio fare la tua storia Poi, non lo faccio, non lo faccio Non lo faccio, non lo faccio Lo faccio, non lo faccio Sì, io voglio mettere un altro video. tra poi questo questo C'è un po' di fare un po' di farlo Grazie per la visione! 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 Stamata! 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 E la Garen E la Garen E la Garen E la Garen Sof agavo to spiti mu Sì, è vero. Mori vro ma... Mori peta men... Mori morgete che ton... Nè! Nè! Nè paura calò! Ah! Tha zisò! Ah! E' già flash! E' già tagliato il sudore! Un cauto avanti... Pagli devi prendere questa malacchia Pagli tabby Perché? Pagli tabby Pagli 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 qual Pagli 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 Detle Pagli Pagli I Switch J ne uuuu babakos pira tos il so telo e tato cooldowns da timing dough mutterfuckers una gala malaga to aeri che riusse a pro dild Il caos di tutelare Ma roba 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 No, no, no Sì, a meccata il gioco! Inizio, non lo c'è! So, non lo c'è! ...dè c'è una cosa che la faccio! Sì, non lo faccio! No, non lo faccio! Ma, non lo faccio! Svegliamo Alla Oh hit on Garen Eh ora Ora Ella, Ella, Ella topenda Fertimo topendo Fertimo Penda Where's my f***ing Penda PLEASE PLEASE EGE VISION EVALIZE WORD TAN ICHAVE ABO prowad田 ufthia NO Wow Oh Cani sa scegli ora? Dè xerro De viera zoro scegli O alas perpattisze panno re File Perpattisze panno Sto Ti n'apò Perpattisze panno Sto gol O Veigar ha avuto il gol Kalo scegli Tha patiszo panno Cagnon fight Cagnon fight Cagnon fight Cagnon fight Cagnon fight Ma to speed mu Funny game to league of legends Funny game to brainlock legends Polly Oroo game to league of legends Apistefto Apistefto Tere game to league of legends O Vengar O Lee Sin Tere scegli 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 Facebook e lb. E guardate se subscribe, se non è già visto ma che ti fanno a fare una gara, un'ottima, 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 un'ottima.